Il banco di Santander, numero uno bancario della zona euro per capitalizzazione, ha confermato che fonderà le proprie filiali spagnole di Banesto e utilizzerà Santander come unico marchio commerciale in Spagna. L'integrazione avverrà attraverso uno scambio di titoli. La capogruppo proporrà agli azionisti di Banesto un premio di circa il 25% rispetto all'ultima quotazione. Una volta che la fusione sarà completata Santander chiuderà 700 filiali, obiettivo realizzare un piano di economia di circa 500 milioni di euro. Banesto, un istituto fondato 110 anni fa, impiega oltre 8.000 persone.